Ragazzi, gli ospiti stanno per arrivare. Chi vince oggi? Io, a mani basse, ho un appartamento alla Scogliera. E chi l'ha detto? Io pure ho una villa a Mascalucia con grande potenziale. Mi sa che ce la giochiamo io e tu oggi. Ah, quindi già l'avete fatto fuori a Carmelo. Ragazzi, voi parlate pure, tanto io ho un appartamento a Battiati, è un classico. Insomma, avete capito che anche oggi la gara è di quelle veramente toste e gli ospiti una coppia. Lui un musicista, compositore con tante belle storie da raccontarci. Tra pochissimo, nella puntata di oggi di Casa Mia, la scelta perfetta. Bentornati a Casa Mia, la scelta perfetta, comincia una nuova puntata e anche oggi comincia un viaggio meraviglioso tra le proposte dei nostri super agenti e il racconto di una coppia di ospiti che oggi, credetemi, ci lascerà a bocca aperta. Loro sono Sandra e Raimondo, scusatemi, sono il maestro Matteo Musumeci e Claudia Catalano, benvenuti. Buongiorno a voi, grazie ciao, mille, buongiorno. Ragazzi, non a caso ho detto Sandra e Raimondo, che chi alla mia età ricorda bene essere una coppia di grandi artisti, ma soprattutto una coppia che da quei piccoli scontri quotidiani traeva l'ironia giusta. Guarda, per andare avanti. la coppia Voi perfetta. siete così. Il 2.0. Raimondo viene al 2.0. No, ma sei più tu Sandro e più lui Raimondo? No, lui è Raimondo proprio totale. Io Sandra devo dire che gli assomiglio tanto. Sì, devo dire, guarda, sì, ma poi soprattutto sull'argomento casa, guarda, le scenette sono quelle. E la prima curiosità dalla quale voglio partire, Claudia, è questa. Tu sei una manager di artisti lirici e nel tuo roster di artisti c'è il maestro Matteo Musumeci. Pensa tu, quindi capito? Quindi Cioè, non ci possiamo. Vedi che doppia Ma della insomma, tragedia, no? No, io direi che sei Devo l'unico dire. del mio roster con cui litigo. Ovvio. Perché gli altri anche hanno una sorta di, insomma, di rispetto, di riverenza, di rapporto, capito? Abbastanza. Lui, appena devo dargli un contratto, litighiamo. È camurrioso. Ma non è che è camurrioso, no, è No, io sono tranquillo, tranquillo. Raimondo è tranquillo. Come vi siete conosciuti e come ti ha conquistato, Claudia? Interessante questa domanda. Te lo ricordi? Te lo ricordo. Era il lontano 2006, se non erro, Sì. pensa tu, quindi 20 anni fa. Io tornavo da Roma, la faccio breve, per un'esperienza lavorativa. Ai tempi mi occupavo di ufficio stampa e mi chiesero di seguire uno spettacolo che era in tournée quell'estate con protagonista il maestro Musumeci che aveva ricorderai collaborato con con Bocelli, Bocelli, quindi c'era era questa sì, tournée certo. con Andrea Bocelli. Quindi mi chiesero, insomma, mi presentarono, io emozionatissima, poi mi dissero il figlio del grande Tuccio, io Certo. ovviamente appassionata da sempre di teatro. Mi presentano il maestro che già la sera, senza riserva, mi fece trovare nella mia borsa una rosa rossa. Hai capito, maestro? E Romantico cominciò a dire, deciso. io non ne volevo sapere, Ruggero, te lo ricorderai forse. E quindi ero talmente tranquilla nel mio mondo di single in quel periodo, ma tanto ha fatto il maestro, io ho detto io ci tengo. E c'è una frase, se te la ricordi, che io dissi: se vuoi lavorare con me, perché mi chiese poi di seguirlo, lui in quella fase era in Repubblica Ceca con Aitna, Certo, lo l'opera, ricordo. ricorderai. Quindi mi chiese di seguire le sue pubbliche relazioni e io tenevo tantissimo ovviamente a collaborare con lui. Dissi: guarda, per me bisogna separare il lavoro e il resto. Mettiamo i paletti. Non so se ricordi questa frase dei paletti, per il quale ancora È rimasta- dopo 20 anni questi paletti Ci sono ancora. non ci sono più e li abbiamo No, ma è abbattuti rimasta dopo nella circa cosa 4 mesi. I 4-5 nostri amici mesi. ancora dice che dicono i paletti? Sì, Dice- Vabbè, Abbattuti. ha messo Mi le ha cose in chiaro conquistato da con la sua subito. musica e poi mi ha conquistato Sì, totale. Ma poi è un ragazzo d'oro. E te che Anzi, dobbiamo- era un ragazzo. Adesso è un papà, adesso è un papato. Ci arriviamo anche a questo. Matteo, quali sono i ricordi della tua infanzia a casa? Com'era casa tua? Com'era la tua stanzetta? Quali sono i ricordi più forti? Ma guarda, ne ho diversi ricordi perché noi abbiamo cambiato diverse volte casa. Perciò, insomma, io mi ricordo, insomma, da bambino che c'era mio fratello appena nato, noi stavamo in un appartamento e mi ricordo di questa casa che quando tu sei piccolo le case ti sembrano enormi, no? Perciò mi ricordo questa stanza enorme, poi oggi la vado a rivedere con le fotografie ed era una stanzetta nica.
Poi abbiamo cambiato casa, fino a poi, insomma, negli anni 90 ci siamo trasferiti nel palazzo che sei tu là vicino a Piazza Verga, e lì diciamo sono stati gli anni più belli, perché è stato gli anni che iniziavo io a studiare musica. Sotto avevo quello che è, diciamo, il mio ex appartamento, che era il mio studio, dove appunto, insomma, da lì tutto ho creato, tutto, insomma, Tutto è cominciato lì, gli anni della formazione. Sai, ricordi belli come ognuno di noi. Claudia, invece casa tua com'era quando eri ragazzina? Ho dei ricordi ovviamente bellissimi, stavamo con la mia famiglia, ovviamente d'origine, mio papà e mia mamma, che non ci sono più, per cui per me Piazza Armerina è Un pezzo di è cuore un pezzo di cuore importante, per me e per mia sorella, che siamo rimaste solo noi, soprattutto i ricordi di questa villa che abbiamo tuttora, a cui teniamo tanto, in mezzo al bosco, per cui tanta natura. Questi sono i ricordi veramente. Grazie per questo ricordo, è Sì, bellissimo. questo- Poi mamma e papà ci sono sempre. Sempre, ci quindi sai, guardano quando dall'altra torniamo parte, ma ci lì sono trovo sempre. le radici, per cui infatti abbiamo anche portato Francesca, Bello, che bello. che era Già, più piccolissima, anno di vita. a villeggiare, diciamo, lì proprio in mezzo al bosco, in campagna, e quindi quello Che meraviglia, ricordo bellissimo, grazie, delicatissimo. Poi a un certo punto, no, ognuno ha i propri gusti, quindi magari il maestro vuole vivere in centro, tu vuoi vedere il mare, e allora capita che qualcuno ha una bellissima idea, no? Un uomo che una ne pensa e mille ne fa, perché tuo papà nella vostra casa in centro, accanto appunto a Piazza Verga, che cosa escogita, Matteo? Ma perché praticamente noi abbiamo questo palazzo dove all'interno noi abbiamo un cortile alla spagnola, e praticamente perciò tutti gli appartamenti, tutte le stanze di casa si affacciano all'interno di questo cortile, compresa la mia camera da letto. Perciò una mattina noi ci svegliamo, apro le finestre e mi ritrovo un pannello sospeso con la vista sul mare. Bellissimo. Miracolo. E sento la voce da sopra, che arriva dalla cucina. Dici, ma tu non volevi la casa con vista sul mare? E mettimi sul mare davanti. E aveva risolto il giusto mettendo un compromesso. pannello. Perciò ti dico, questo pannello davanti, effettivamente ci stava. Infatti l'ho lasciato lì per un paio di Eravamo giorni. al centro ma con vista male, Vista meglio male, di così. meglio di così. Perfetto, ci abbiamo Claudia, risolto. contenta, tu contenta. Esatto. Aveva risolto il tutto. Ora, dico io, in un'epoca nella quale le giovani coppie, quando si sposano, cercano casa, vanno su, giù, si rivolgono alle agenzie immobiliari, come nel nostro caso i nostri amici di Diamante Casa, voi praticamente acquistate casa dall'altra parte del mondo. Lui era a Panama e tu dov'eri? No, a Brno. Quindi uno non si comprano così le più case. 45 e l'altro a meno 10. Questa era la- No, no, io, ho non è- avuto, non è- io ho avuto il tempo di rientrare a Catania, perché già avevo visto questo appartamento così di sfuggita. li ho visti insieme. No, l'ho visto Prima insieme. di Ah, sì, l'ho visto partire. insieme. Per Me lo forza. ricordavo. Adesso Comunque vi esageriamo. avevo un po' convinto o no già? Ma solo perché io sono entrata e ho detto aspetta, il mare, Sì, camera da letto, e certo, c'era va il mare. bene. C'era il Eravamo mare. nella zona, arriviamo, lui, ma che facciamo, la compriamo? Ma sì, torna lui da Catania, fa l'atto, mi fa la foto, 12 luglio. Gli mando la L'abbiamo fotografia comprata. E io- delle chiavi di casa e E dell'atto. io dico, ma io non me la ricordo, cioè mi ricordo che c'è Perché il uomo mare. romantico, però scusa, Tanto è la la casa rosa c'è. nella borsa, è la fotografia Capì? con le Poi chiavi dice di che casa comando e io, l'atto. ma Dai, dai, che però comando è anche è romantico. molto galante. E quindi abbiamo fatto questa ma non ci ricordavamo niente. Ho detto, boh, ma com'è? Ma dov'è? Dov'è? Ma poi la cosa Dov'era bella, il e problema? poi la cosa bella è stata una ristrutturazione. No, perché tu entri in una casa che sembra di essere una casa a mare. Sì, perché abbiamo scelto colori. Mia madre mi diceva, ma scusa, Tu hai presente le case di Parote? sì, Tu c'hai una casa a Lipari. mia madre diceva, ma ti sente la piscina? Soprattutto in cucina, perché hai tutto il mattonellame delle ceramica di Amalfi, Simone, Capri, Amalfi, Capri, di Simone. tutta azzurra. Sì, io mi immergo in Cose di piscina. marinare appese. Allora, mi fermo un attimo perché so che ci avete portato delle foto, no? Oddio, sì, Sì, abbiamo fatto, ho fatto quello che si poteva salvare. Però noi No, siamo no. curiosissimi di vedere e commentare le fotografie, quindi chiedo al nostro gruppo di tecnici. Allora, secondo te, scusa, l'angolo del Questo è un cuore? pezzo dello studio. ma questo non è perfetto, guarda che bello. Sì, sì. Guarda, ordinatissimo, una radio d'epoca. E il suo i ritratto, pannelli. pensa tu. Computer, digitale, sotto. Questo studio di chi è? Questo è Secondo mio. te? Questo è perché ce l'ho divisi gli studi. Quindi tu qui crei. Quasi la parte diciamo più studio recording, perciò insomma dove le scrivo, lavoro e registro, perché poi il resto ce l'ho nel mio vecchio appartamento dove c'è il pianoforte a coda e quant'altro.
l'altro. Perché volevo sedere il pianoforte a coda, ma Se stare il pianoforte non c'entriamo più, ho detto ma Bisogna fare una scelta. il pianoforte a coda, cioè, ho voi. detto, voleva prendere tutto il salone e mettere il pianoforte. Ho detto scusa, ma scusa, ma ci sta bene, se il pianoforte a coda, dice poi non ambienta il divano con l'isola, e ci sta l'isola nazza stare, ci si mette sul divano, ci fa lasciare vendere quindi voi l'isola. capite com'è Capite facile, perché no? Sandra È Raimondo, facilissimo. capite perché? Quindi- Altra foto, vediamo cosa ci avete No, portato. questo è l'angolo, ti facciamo vedere, diciamo che questo, ecco, qua come puoi notare, 2 chitarre. Però divano bellissimo, ragazzi, divano di un colore Viola, stupendo. cioè bello, ora a tu me ci piace. entri a C'è stato un teatro, periodo che- noi abbiamo portato questa foto proprio per questo motivo, per rappresentare come si, cioè, allora, stava venendo È l'arco viola, Sì. quindi Non a c'è casa più nostra l'arco chi è? viola, non c'è più l'arco viola non viola, c'è più. perché poi abbiamo ridipinto la Ma casa. e perché fatto il viola tutto vi dà bianco. fastidio? No, noi, ma no, noi siamo, ecco, siamo dei teatranti, il che il viola non a cui non No, disturba. però ogni volta che papà entrava in casa mi faceva, ma c'è chi là con starco viola? No, è perché sul divano che non si voleva sedere prima Sì, perché era noi viola. all'ingresso, poi l'abbiamo spostati, ma all'ingresso c'era starco viola, Sì. un mobile viola, Sì. modernissimo, questi mobili moderni. E Dico papà anche coraggiosi, voi un po' No, impavidi. sì, pazzi. pensa la faccia, dice, ma c'è tutto cose viola, No, c'è una l'arco volta- viola, il una mobile volta è viola, venuto un effettivamente era un po' troppo No, è venuto un impattante. vostro amico regista una volta. Questo in realtà è un piccolo living dove stiamo appunto per ascoltare quando Quella lui. chitarra piccolina è Hai capito? deliziosa. Sì, Ma perché perché lì quello è il momento, quest'angolo questo per è noi è un- importante per questo, perché Matteo suona nella camera, appunto nel suo studio lì vicino, quindi è una camera che ha accesso allo studio. è un piccolo soggiornino soggiorno. praticamente. E perché del cuore? Perché prima stavo lì io, ascoltavo ed elaboravo i titoli dall'altra parte, no? Perché ovviamente quando lui poi si Quindi questa è la stanza delle ispirazioni, è no? sì, un po' L'attesa, della, come i dottori. dell'attesa. Tu c'hai- Vabbè, io volevo dire della Sì, sorta. perché c'è sullo sto divano Non e poi puoi dire no, la vabbè, sala ma- come dottori, però. tu ti siedi lì e stai No, dai, ci sei perché la sala d'attesa, È l'attesa delle sue, diciamo, siccome come hai detto tu purtroppo ahimè condividiamo anche il lavoro, però la bambina, ecco per questo è diventato ancora di più il nostro angolo del cuore, perché la Francesca lì su quel divano, da quando era piccola, ma parlo di giorni, la mettevamo lì e lei ascoltava il suo papà. Sì, sì, ed sì. adesso veramente lei con quella chitarra loro Sì, ma- suonano, si Ma diverte. anche- Quella è un po' una stanza dei giochi musicali. Claudia, ma com'è Matteo come papà? Meraviglioso. E nonno Tuccio com'è come nonno? È Tuccio. È Tuccio. Cioè Tuccio Anche da nonno è Tuccio, è quello. Sì, Tuccio, allora devo dire che ha quella corazza ovviamente che sempre deve fare, no? Lui il sostenuto, però Ma poi mi pare che non ci quando riesce tanto con la quando bimba. la vede, sì, Mi pare che si non ci scioglie, riesce tanto a fare il non gli sostenuto. Ma tu riesce. vedi come si pizzicano tutti e due. Sì. Mia figlia come papà. Sì. No, Si- purtroppo si gli ha insultano. insegnato, se ricorderete il manifesto storico, la foto di Pipino il Breve dove lui fa le cosiddette. Certo. Francesca, l'unico gestaccio che le è concesso, no, è Ma quello non è un gestaccio, quello è un pezzo di quello è storia. Pipino, è un pezzo Ragazzi, di storia. parlerei con voi ore. Come vedete è vero, i Sandra e Raimondo 2.0 sono qui con noi e sono stati generosissimi fino a questo momento. Tra poco torniamo perché ci raggiunge il nostro architetto Giusy Tomaselli e ovviamente le 3 proposte dei nostri super agenti. Siamo ancora nel cuore della puntata di oggi di Casa Mia, restate con me. Eccoci al tavolo tecnico, ci ha raggiunto anche questa volta il nostro architetto Giusy Tomaselli. Giusy, bentornata. Grazie, ciao Ruggero. Ve li presento, Sandra e Raimondo sono qui. Piacere per noi architetto, non so per lei. Perché adesso Tantissimo Giusy, ti piacere. dico solo che mi hanno detto che ne hanno fatti scappare almeno 3 o 4 Quindi architetti da si casa loro. prepari. Quindi vai per me tu. questa è ancora più una sfida e sono convinta che magari entreremo nei loro cuori, dai, riusciremo a mettere Sono ne sono convinto certa. di sì. entrare. Devo dire, è una coppia veramente ironica, allo stesso tempo complice, simpaticissimi, fantastica anche la scelta della loro e la ristrutturazione eseguita anche a distanza. Questo è una prova veramente superata alla grande, penso, quindi è veramente dire, con tutti i vari- un bel punto di partenza. E credo che comunque la casa sia sempre destinata ad ognuno. Quindi dice, Sì, sai, questo siamo è entrati vero. in casa e Sono come le se case che ci Questo è vero, scelgono. esattamente, dice io mi sono sedita a casa perché io credo che veramente sia destinata a noi, ad ognuno.
Questo è Quindi vero. anche a distanza, bravi, complimenti, siete riusciti a Grazie. realizzare In qualche i modo vostri l'obiettivo. spazi. Vabbè, io devo aprire ufficialmente la gara, ragazzi, quindi adesso vi Ok, trasformo siamo in giudici, pronti, ok. perché sono 3 le proposte dei nostri super agenti, così io li definisco, di Diamante Casa, e cominciamo proprio con la prima proposta, che è la proposta blu, è la proposta del nostro Orazio, che ci porta ad Aci Castello. Eccola. Amici di casa mia, grazie per la linea. Ma quanto mi piace questa zona. Una delle scelte più difficili che fanno le coppie all'inizio quando cercano casa è appartamenti in centro o villetta fuori. Poi arrivo io e chiedo: avete valutato la scogliera? La scogliera mette sempre tutti d'accordo. Non è in centro, non è fuori, ma sarà quell'aria frizzantina, sarà quella voglia di mettersi i pantaloncini e andare a correre, ma la scogliera mette sempre tutti d'accordo. Ci troviamo alla scogliera di Aci Castello, di fronte al Lido La Risacca, e oggi vi aprirò le porte di un appartamento in villa di oltre 200 metri quadri con spazio esterno, ma non vi voglio più spoilerare nulla. Andiamolo a vedere. Il complesso è uno di quei residence anni 70 composto da grosse ville. Qui però il proprietario ha fatto una scelta ben precisa: frazionarlo e creare degli appartamenti indipendenti. Questo che andiamo a vedere ad esempio è il piano terra, col suo ingresso indipendente, una corte esterna. È una sorpresa che vi farò vedere alla fine. La casa ha 3 aree esterne. Questa è la prima, che è proprio davanti l'ingresso e davanti un'altra camera. E appena si entra nel salone si capiscono subito le scelte del proprietario nella ristrutturazione. Sono delle scelte ben specifiche, ben chiare. Ha preferito avere meno camere da letto, ma spazi molto più comodi, a cominciare da questo salone. Ma per avere un divano così grande, quanto deve essere grande questo salone? È 70 metri quadri. Un posto ideale dove accogliere amici, in inverno qua dentro e in estate qua fuori. Il proprietario, oltre ad avere degli ottimi gusti musicali, i dischi non sono inclusi, ha fatto una scelta che è quella di separare la zona notte con le camere dalla zona giorno, salone e cucina. Infatti abbiamo adiacente al salone questa cucina, che non poteva essere piccola. La cucina, che misura quasi 50 metri quadri, oltre ad essere in muratura, dispone sia di una pratica lavanderia che di una comoda dispensa. Andiamo a vedere la zona notte, che è composta da 2 suite. Perché suite? Perché entrambe sono grandi, comode, hanno il bagno in camera e si affacciano su un cortile personale. Mi chiedono: ma come mai c'è un condizionatore nel corridoio? Quanti di voi non amano avere l'aria condizionata sparata sul letto? Ecco, questa è la soluzione. Adesso vi faccio vedere un altro punto di forza della casa. Possiamo? Che è la parte estiva della casa. Cortile dove si affaccia sia la cucina e sia il salone. E abbiamo un tavolo, un divano, e visto che al proprietario piace ricevere ospiti, amici, non poteva mancare la zona barbecue. Non mi sono dimenticato la sorpresa, ve l'avevo promesso? Eccola! Una piccola piscina, nonostante siamo fronte mare, dove potete rilassarvi. Questa è la casa dei cortiletti, questo è l'ultimo dei 3. Da questo punto, adiacente proprio alla piscina, potete decidere se farvi un tuffo o ammirare il mare della scogliera. Oggi vi ho fatto vedere un appartamento in villa ad Aci Castello, alla scogliera di Aci Castello, di 208 metri quadri, con salone, cucina, 3 bagni, 2 camere e uno studio, 3 cortili, una piccola piscina che male non fa, e questo è il posto dove trascorrerete le vostre estati. Il prezzo? 370.000 euro. A voi la linea. Orazio, grazie infinite, ci hai fatto sognare ad occhi aperti. Allora Claudia, attenzione perché c'è tutto, quindi tu la vista mare ce Vista l'hai, lo spazio per il Bellissima. piano del maestro c'è, 70 ma metri soprattutto quadri. io immagino il maestro una mattina che si mette in pantaloncini e va a correre alla scogliera di Catania. Ah, ecco il maestro, appunto, perché Posso passarci in bicicletta? Dai, giudizio su questa casa, ragazzi. no, molto bella, devo dire, molto bella. Poi la piscina, avevo detto prima, una piccola piscina c'è pure, Perfetto. direi Tutto che c'è il terrazzino, direi forse che- questa è l'unica che potrà convincerlo a spostarsi quella la dall'appartamento vedo in dura, centro. vediamo, quella è la Non ti vera vedo sfida. particolarmente. No, era Ancora bella lontani. casa, troppe cose da fare, c'è la piscina, c'è il Troppo giardino. da gestire, non abbiamo il tempo, quindi No, diventa no, complicato. no. Insomma, non è molto Possiamo- impegnativo lo spazio No, esterno, Poi non c'è un volendo, muro da battere, Non ci perché sono c'è muri da quindi- battere. Questa è una cosa Esattamente. buona, è tutto open space, è bello, non ci Qui sono dobbiamo muri. solo
pensare a un restyling, un po' di, diciamo, di dare un po' più, personalizzare l'ambiente. Sì, quello sì, perché quello è grande, sicuramente, grande. personalizzare, Infatti sì. parliamo proprio della zona soggiorno living, perché alla fine è bello, sì, perché è arioso. Qui la filosofia è stata quella di creare uno spazio un po' più intimo, confortevole, quindi in tutto questo bianco dare un attimo un tocco, una Di ricercatezza calore. nei materiali, piuttosto che anche della luce, perché c'è tanta luce naturale, però abbiamo anche dato la possibilità alla luce artificiale di avere il suo ruolo. Ora lo vediamo. Vediamo. Questa è la pianta dello stato di fatto, vediamo questo spazio centrale molto grande della zona living che si affaccia su questo terrazzo. La pianta del progetto evidenzia esattamente la zona di interesse. Perfetto. Andiamo avanti con quella che è la foto dello stato di fatto. Vediamo la vetrata, questo grande divano, la parete TV, ecco tutto molto bianco, anche il pilastro che alla fine ha una sua presenza importante, certo. Ovviamente nella sua rotondità rimane, però gli abbiamo dato, e qui c'è l'immagine, gli abbiamo dato un tocco particolare. Già con Io avrei fatto viola, hai visto i con nostri due ospiti, l'avrei fatto viola, però. Il divano noi lo possiamo mettere io. L'inserimento del legno che dà sempre calore, piuttosto che la luce artificiale che dà anche il suo perché, quindi Devo dire un'altra prospettiva un'altra quasi. prospettiva. Sì, perché l'idea è quella sempre di spazi sensoriali che devono far stare bene, quindi ci devono fare rilassare nei colori e nella luce soprattutto, che sono importanti. Questo è un altro punto di vista dove si vede anche la porta che dà lì, diciamo, l'accesso a quella che è la zona notte. E da qui ecco l'altra, anche qui si nota, l'abbiamo voluto anche mantenere un po' quello che è quasi l'idea del classico, ecco, non del tutto un moderno, quindi un classico combinato con un connubio di modernità che comunque rende tutto anche abbastanza, diciamo, come dicevo prima, anche confortevole. Ottimo Sicuramente. Ottimo accogliente. Complimenti, Vi vedo complimenti, ancora sì. più convinti. Sì, Tu adesso già stai sì, ragionando devo da dire- mettere il pianoforte. Sì, mettiamo dietro il divano. Riusciamo a posizionarlo perché c'è comunque molto spazio, parliamo di 70-75 Certo. metri quadri di zona living, non è poca, quindi riusciremo eventualmente. Ma siamo solo all'inizio, ragazzi, perché adesso con la nostra proposta gialla e con Carmelo vi portiamo a Sant'Agata di Battiati. Lì andiamo un po' fuori dal centro, maestro. Però per me ecco, le sorprese non sono là, finite. Troppo no, troppo a salire. Vediamo. Cari amici di casa mia, la scelta perfetta, bentornati. Ormai mi conoscete e penso che l'avete capito che mi piace iniziare dalle rotonde, anche se questa non porta a Roma. Guardate che meraviglioso ingresso, una cucina salone completamente in open space che asseconda il gusto della maggior parte dei nostri acquirenti. Anche se la maggior parte dei nostri acquirenti, quando è il momento di cucinare, preferisce separare i due ambienti. Separare. La cucina soggiorno ha una metratura di circa 40 metri quadri, ma la cosa bella è che si affaccia sia a nord che a sud. Ma adesso è arrivato il momento di scoprire la zona notte. La zona notte è comodissima, infatti si compone di 2 camere matrimoniali e 2 servizi, uno con vasca e uno con doccia. E poi c'è la seconda camera, che definire cameretta è un po' riduttivo. Facciamo una cosa, questa ve la mostro solo in foto, perché la signora già ha iniziato il trasloco. Dico io, vabbè che le vendiamo velocemente, ma fino a questo punto. Comunque la verità va detta, le verande sono sempre una grandissima comodità, soprattutto negli appartamenti e a maggior ragione quando sono catastate. Cari amici di casa mia, siamo giunti al termine di questa visita. Voglio spiegarvi però perché questo immobile sarà la scelta perfetta per il nostro ospite. Quello che vi ho mostrato è un appartamento al primo piano ascensorato 103 metri quadri catastali al centro di Sant'Agata degli Battiati, dove la difficoltà di parcheggio è alta, ma qui non è un problema perché abbiamo sia il garage che il posto auto. E 190.000 euro per questo immobile, a mio avviso, sono più che corretti. Io adesso però vi lascio e ci vediamo alla prossima puntata. Ciao! Grazie Carmelo, stiamo creando dei mostri, ragazzi, io ve lo dico. I nostri super agenti stanno diventando bravissimi. Allora, si va a salire, si va un po' a nord, però Claudia, a te ti vedevo... La zona sì, la zona io nord mi va bene, cioè non è
Sì, lui simpaticissimo. Lui bravissimo, Gabriele, Bravissimo. bravissimo. Secondo me questo ragazzo è Farà alla stop. farà strada. E allora vediamo, non vogliamo svelare troppo perché poi la decisione arriverà alla fine, però Giusy, tu qui sei intervenuta sulla camera da letto? Su una cameretta, sì, su una camera, perché comunque abbiamo proprio quella che la signora non abbiamo potuto vedere perché era Quella che già era partita il esatto, trasloco. però abbiamo detto allora perché no, ragioniamo su quella. Ok, questo è lo stato di fatto, quindi dove vediamo appunto una delle camere viene riqualificata anche proprio per dare la possibilità di avere uno spazio adibito anche agli ospiti piuttosto che a uno studio, quindi una camera versatile. Il progetto ci evidenzia dove appunto la zona di Intervento, interesse, l'intervento. Questa è la foto dello stato di fatto, quindi un po' di confusione tra l'arredamento. Ecco, anche in questo caso abbiamo dato una restyling, una ristrutturazione. Questa era la stessa prospettiva. È la stessa. È una camera versatile, tra l'altro con la possibilità di poter giocare molto sugli arredi, quindi in questo caso abbiamo voluto far vedere questo letto aperto che si può anche ribaltare, quindi diventa assolutamente una parete attrezzata, del tutto nascosta e chiusa, quindi per questo dicevo anche un multitasking dove tu puoi utilizzarla sia come studio che come zona, perché no, per la musica, piuttosto che a tutti gli Si effetti può nascondere una l'amante in quel camera. caso, chiudi il letto e nascondi l'amante, scusa, è comodo. Non chiude bene, però, Chiude non chiude bene. bene. Ancora il sistema lo dobbiamo brevettare quello. E quindi questo ci dà la possibilità appunto di, anche qui vediamo un'altra prospettiva, perché il disimpegno un po' creava questo spazio che con poca anche privacy, poi c'era un pilastro che spuntava che è diventato, qui lo vediamo meglio, quindi questo è l'accesso alla camera frontale, quindi il pilastro è diventato anche un elemento d'arredo proprio con opere su misura, quindi anche dare la possibilità, come vedete sulla destra c'è il guardaroba prima dell'accesso alla camera, quindi con delle quinte, delle opere studiate ad hoc si riesce anche a dare agli spazi un'altra ampiezza piuttosto che una distribuzione del tutto funzionale. Grazie Giusy. Claudia, prima eri un po' titubante, ora dopo l'intervento di Giusy ti vedo convinta. Un'altra casa. Un'altra casa. Forse però un po' piccola per noi. Piccoli. Quello sì. Anche perché c'è il famoso piano Sì, del pianoforte, maestro. esatto. Ragazzi, il piano a coda. Quindi, però l'intervento No, l'ha resa un'altra Perfetto. casa. Vabbè, ma io vi stuzzico ancora perché arriva la terza proposta, la proposta verde che ci porta a Mascalucia e in questo caso il nostro narratore è Alessandro. Amici di casa mia, buongiorno e benvenuti in questa nuova puntata. La scelta perfetta di oggi è quella che vedete alle mie spalle. Siamo a Mascalucia Alta, sulla provinciale che sale per Nicolosi, e quella che sto per mostrarvi è una villa singola da 200 metri quadrati, tutta fuori terra, su 2 livelli. Andiamola a scoprire. La villa nasce negli anni 70 originariamente come una bifamiliare, quindi 2 appartamenti distinti e separati, motivo per cui è rimasta questa scala esterna, sebbene poi agli inizi degli anni 2000 la casa è stata unificata per essere utilizzata completamente come villa singola. Una tettoia per 2 posti macchina e, volendo, un ulteriore spazio per altre 2 macchine. Adesso venite con me, che vi porto dentro. Il salone è davvero spazioso e luminoso e, come in tutte le ville che si rispettino, non può mancare un bel camino ad ingresso. Un piccolo corridoio disimpegna, il bagno di rappresentanza, una prima camera studio e quella che era l'ex cucina è diventata una sala da pranzo collegata a un giardino d'inverno completamente circondato dal verde, che nei mesi estivi si estende comodamente all'esterno col barbecue e una bellissima tavolata con i vostri amici. Salendo la scala interna raggiungiamo il piano notte, dove è stata mantenuta la porta originaria, e da questo disimpegno raggiungiamo la prima camera da letto, la camera matrimoniale con cabina armadio finestrata e un bagno gigantesco, più grande dell'ultimo monovano che ho appena venduto al centro di Catania. Amici di casa mia, anche per oggi questa visita è giunta al termine. A Mascalucia Alta, al confine con Nicolosi, vi ho portato a scoprire questa meravigliosa villa singola, 200 metri quadrati coperti, 2 livelli, 3 camere da letto, doppi servizi e spazi che non finiscono mai, contornata da oltre 1000 metri quadrati di spazio esterno.
Questa casa, se state cercando una soluzione con tanto verde, probabilmente è la scelta perfetta per voi e la richiesta è 420.000 euro. Io vi saluto e ci vediamo alla prossima puntata. Ciao! Grazie Ale, grazie Alessandro. Rido perché il maestro diceva, visto che stiamo a Mascalucia, confine Nicolosi, quindi lo dico per gli altri amici siciliani, siamo praticamente ai piedi quasi da Lettone, per te è Trentino Alto Adige. No, noi siamo proprio nel profondo nord, siamo. Quindi niente, tu proprio Totalmente distanti zero. dalle sue. Però c'è Bellissimo. quel giardino che a Io te ho piace visto il tanto. verde, capito? Quindi sì, quello devo dire che mi ha catturato, effettivamente. Ma lì E faccio proprio la come- vedo persa, e poi però faccio io ve lo come a dico. papà, ti regalo una striscia verde, te la metti. La mettiamo lì. Te la colora con i colori carioca di Francesco. Esatto. Vabbè, però attenzione perché ora c'è l'intervento di Giusy, perché anche i bagni oggi oramai hanno grande importanza nelle nostre case. Sei intervenuta Allora, su un bagno. sì, questa villa ovviamente ha un bel potenziale, quindi andrebbe rivista in tanti spazi perché è grande e quindi merita tantissimo sia all'interno che all'esterno. Però appunto i bagni oggi sono degli ambienti che sono diventati a tutti gli effetti da curare, dove proprio il design viene esaltato, perché pensiamo al benessere, al wellness. Oggi tutti ci ritiriamo anche dopo giornate veramente che siamo Impegnative. La prima stanza che per cerchiamo. cui non sempre sì, viene chiesta la doccia, ma in alcuni casi ho pensato anche invece di ricreare, come in questo caso, un bagno del tutto legato a far star bene veramente Beh, chi vive la interessa casa. particolarmente, vediamo. Questa è la pianta dello stato di fatto, dove si vede il bagno già esistente tra gli ambienti e questo volume appunto che separa un po' gli ambienti con una finestra. Qui evidenziamo come sempre quella che è la zona di interesse. Andiamo avanti, questo è il bagno, cosiddetto anche il bagno di rappresentante. Già c'era comunque c'è questa finestra, i sanitari e questo lavabo comunque con anche un design ancora un po' più da anni 70 quasi. Questa è la proposta progettuale, per cui in qualche modo ho complimenti, voluto bellissimo. inserire questa Cambia look, vasca, bellissimo, questa bellissimo. vasca freestanding dove appunto c'è anche questa possibilità di ricavare degli spazi per i complementi della nicchia, giocare con le luci, oltre che anche l'inserimento di una carta da parati, perché oggi le carte da parati sono diventate delle finiture abbastanza studiate, anche che vengono applicate anche perché non nei bagni piuttosto che in altri ambienti, mentre prima era impensabile questo. C'è anche l'inserimento di un lavabo Bellissimo, a tra colonna, l'altro, molto, molto un bello. lavabo di un'azienda anche abbastanza nota, e quindi diciamo che con questo si è voluto dare realmente al mondo del bagno un design ricercato. Brava, giusto. Complimenti. Viene voglia di Bellissimo. invitare gli amici in bagno. Esatto, Viene voglia di esatto. invitare gli amici a casa e andiamo in bagno. No, ma guarda che è una delle prime cose, non so se vi capita anche quando si va fuori nei locali. Albergo, io la prima cosa Subito che in guardo albergo si guarda il vero, bagno. è vero, Io è vero. scelgo sempre in base al bagno, perché se il Anch'io, bagno non no, mi no. convince. È vero. Vabbè, quindi avete capito? No, ma per me è I fondamentale. dettagli Io che fanno la differenza. quando scelgo e viaggio tantissimo per lavoro, Vedi? la prima cosa Esattamente. quando Sul un bagno albergo siamo nuovo, d'accordo. se non sono quelli miei di Per non riferimento, dirla, come il devi avere bagno, pulita. Esatto. Sul bagno siamo d'accordo. Sul bagno siamo Avete d'accordo. messo il dettaglio Questo del lo bagno. possiamo sia in un appartamento sia che in Esatto. villa, per cui non è un problema. vabbè, E poi però- sai la vasca. È bello. Perché è vero, si opta per la doccia Sempre la doccia sempre. ultimamente, sì. Ma quando hai i bambini, quella vasca, quando sono Che bello, è comodissimo. Vabbè ragazzi, ora dovete trovare comunque un accordo, io vi do Il il compromesso. tempo per Perfetto. confrontarvi, per valutare le proposte, per valutare gli interventi di Giusy e tra un po' scopriremo chi tra i nostri 3 super agenti vince questa puntata di Casa Mia. Restate con noi. Con l'architetto abbiamo 3 bagni, no? E poi siamo nel 1990, perciò insomma con l'architetto andiamo, giriamo, questo è il bagno design così. Stanno confabulando, credo che stiano per trovare il punto d'incontro, però io vi voglio aiutare perché vi sono amico e quindi ci rigodiamo in questo recap le 3 proposte della puntata di oggi. Tutti e 3 colori, tutte e 3 proposte, tutti e 3 i nostri super agenti. Eccole. Oggi vi ho fatto vedere un appartamento in villa ad Aci Castello, alla scogliera di Aci Castello, di 208 metri quadri, con salone, cucina, 3 bagni, 2 camere e uno studio, 3 cortili,
Una piccola piscina che male non fa, e questo è il posto dove trascorrerete le vostre estati. Il prezzo? 370.000 euro. Voglio spiegarvi però perché questo immobile sarà la scelta perfetta per il nostro ospite. Quello che vi ho mostrato è un appartamento al primo piano ascensorato 103 metri quadri catastali al centro di Santa Catalina Battiati, dove la difficoltà di parcheggio è alta, ma qui non è un problema perché abbiamo sia il garage che il posto auto. 190.000 euro per questo immobile, a mio avviso, sono più che corretti. Amici di casa mia, anche per oggi questa visita è giunta al termine. A Mascalucia Alta, al confine con Nicolosi, vi ho portato a scoprire questa meravigliosa villa singola, 200 metri quadrati coperti, 2 livelli, 3 camere da letto, doppi servizi e spazi che non finiscono mai, contornata da oltre 1000 metri quadrati di spazio esterno. Questa casa, se state cercando una soluzione con tanto verde, probabilmente è la scelta perfetta per voi e la richiesta è 420.000 euro. Io vi saluto e ci vediamo alla prossima puntata. Siamo ormai prossimi alla scelta perfetta di Matteo e di Claudia, ma prima abbiamo un consiglio da darvi, molto utile per le vostre case, è questo. Oggi voglio parlarvi di un'eccellenza italiana. Da oltre 25 anni Ecos Infissi progetta profili in alluminio a taglio termico. Scegliere Ecos significa scegliere l'isolamento termico e acustico ai massimi livelli, grazie all'impiego della leghe d'alluminio certificata e brevetti internazionali. Ma c'è di più, la riduzione degli ostacoli visivi garantisce ambienti luminosissimi. È l'efficienza che si fonde con l'estetica. Con Ecos lo spazio non ha più confini. Abbiamo abbattuto ogni limite architettonico offrendovi la possibilità di realizzare progetti di qualsiasi grandezza e dimensione. Grandi pareti vetrate, aperture monumentali, non c'è sfida che non possiamo trasformare in luce. Voi lo immaginate, noi lo realizziamo. Guardate la linea Skyview, sistemi scorrevoli pensati per creare spazi luce ampi e suggestivi. L'esterno entra in casa vostra diventando un tutt'uno con l'arredo, con sistemi innovativi e stratificati con l'Argon. E per chi ama il minimalismo, ecco Ecos Railing, la balaustra tutto vetro che ridefinisce il concetto di visibilità. Potete installarla a filo pavimento o a incasso ed è anche predisposta per l'illuminazione a LED per dare un tocco di colore unico ai vostri spazi. Cercate il rivenditore più vicino a voi e visitate il nostro sito ecosinfissi.it. Ecos, la tua finestra sul mondo. Allora, secondo me, perché lì così te ne vai a piedi, capisci? Con la bicicletta, io essendo Con la ciclista bicicletta anche, a vedo piedi, io mi vedo il mare. la In Cicastello, discesa, dritto in dritto. discesa è Vabbè, io cerco di tranquillo, capire no? qualcosa. Ragazzi, vai, pianoforte, è arrivato il pianoforte. momento. Qua si parla ancora di pianoforte, di mare piuttosto che di giardino. Avete trovato, Sandra, Raimondo, avete trovato Allora, un qualcosa? compromesso, lo facciamo compromesso? Facciamo compromesso. Dai, vabbè, compromesso. così, allora. Compromesso. Cioè che poi detto così si capisce che non è un compromesso, Claudia. Dici, tu dici, Secondo me Scorpione, lo Scorpione vince sempre. Però io lo faccio per lui. La scelta Esatto. in realtà è per lui. Che siamo in pianura. E cosa Siamo in piano, quindi Lo non siamo- diciamo? Sì? Lo diciamo? Vince? Ha vinto Qual è? il A Cicastello. Quindi Fantastico. vince A Cicastello. la nostra proposta blu, che è quella di Orazio. Complimenti Orazio, la casa è di Cicastello alla Scogliera, zona Scogliera. living, Devo dirvi zona molto Sì, ma bella. poi mettiamo il pianoforte, dai. vi mettete insomma. a posto. Voglio dire, la casa è veramente una bella casa. Fatto comunque, sei comunque di fronte al mare, per me già in questo ha tanto Quindi valore. ci siamo riusciti. E non c'è insomma- bisogno più del pannello finto. Esatto. No, ci bisogna del Esatto. pannello, Possiamo non ci sono muri dire da a battere. Orazio che può Esatto. mettere in vendita casa vostra e poi acquistate questa? Orazio, dove sei? Grazie al studio, io chiediamo subito le chiavi, così si fa fotografie, viene che... Però poi dovete partire nel frattempo perché Certo, abbiamo capito- se no questi come si acquisti fa? si fanno da E io fuori. E ci pensi tu. Esatto. Abbiamo Ma fatto guarda, tutto. giusto le Quindi- deve partire, dove le devi andare in Francia, in Non me lo Germania? ricordo, guarda, se dovrebbe non parliamo
non Però si questa volta piace. vede anche l'architetto che Ci vi sei può tu, seguire. quindi C'è l'architetto. Allora abbiamo devo fatto. avere una grande Abbiamo pazienza. firmato, Poi. dove abbiamo Vinto firmato. Orazio. Devo dire, non è stata una puntata da McBarba che noia, per niente, ci siamo divertiti. Assolutamente. Grazie infinite a Grazie Francesco a voi. Sunetti. Grazie a lei, grazie a voi, Auguri grazie. per le vostre carriere luminose, Grazie. straordinarie, Grazie. folgoranti. Insieme. Insieme, un grande Grazie. abbraccio a Papattuccio. Grazie Giusy, con te Grazie a te, l'appuntamento alla Giuseppe, prossima a voi. puntata di Casa Mia e anche con voi l'appuntamento è la prossima volta, sempre su Antenna Sicilia e Telecolor, sempre con la gara dei nostri super agenti di Diamante Casa e sempre con la voglia di raccontarvi belle persone e bei personaggi. Alla prossima!